che fino a Natale qualcuno dica. Qui a Mestre, come in altre parti d'Italia, per cercare di dare forza alla situazione critica che è nel nostro paese. Noi come lavoratori che abbiamo sicurezza fino a un certo limite, perché anche la nuova manovra ci sta aggredendo in maniera pesante, vogliamo dare un profondo contributo per quello che è la crisi del nostro paese. Noi siamo perché ci sono dei fatti, siamo stufi di sole parole, quindi oggi pensiamo che si debba, chi si sta ascoltando deve darci delle risposte. Bisogna distinguere tra pensionati che stanno bene e pensionati che stanno male. E noi siamo perché ci sia una solidarietà che deve partire da quelli che hanno molto, devono dare di più, e per dare qualcosa anche a quelli che sono ai minimi e che non ce la fanno più a sostenere la situazione. I pensionati non arrivano più a fine mese, c'è una soglia di povertà che fa paura, i lavoratori hanno problemi sui stipendi, la cassa integrazione in deroga non è più finanziata, c'è una crisi in questo paese, non c'è un rilancio come voi ce lo fate capire, è tutta una presa in giro per i cittadini, per i pensionati, per i lavoratori. Hanno ridotto la gente alla miseria e do sempre ragione a loro, non ci sono più soldi e allora bisogna presentarsi tutti in strada, al governo, dappertutto, perché non si va più avanti. Eccolo qui i colori, la voce dei cittadini, li abbiamo visti, abbiamo scelto per questa nuova puntata di Linea Diretta, buongiorno a tutti voi telespettatori, di far parlare proprio loro, la voce dalla pancia della gente che non ce la fa più. Ad un mese scusatemi, dall'approvazione e discussione della legge di stabilità che alle ultime battute adesso attende l'approvazione alla Camera, torniamo a parlare di questa famosa legge e che cosa non ci convince. Lo facciamo insieme ad Adriano Pozzato, buongiorno, segretario regionale Funzione Pubblica della CISL del Veneto, buongiorno Adriano, buongiorno. E insieme a Ferruccio Balest, mi perdoni, per la Federazione Nazionale dei Pensionati, sempre CISL Veneto, quindi abbiamo la Funzione Pubblica e i pensionati, le due voci che erano presenti alla manifestazione di sabato a Mestre. Adriano, io parto da lei. Sì. Che cosa ha percepito dentro quella piazza tra le persone? La legge di stabilità ad un mese insomma dalla sua discussione, che cosa sta portando? Perché non convince nessuno? Beh, non convince nessuno perché per come è partita, per come è partito il governo presentandola, non dava le risposte che chiedevamo. Noi chiedevamo il termine usato era uno shock, per dare l'idea di un qualcosa che fosse addirittura non traumatico ma sorprendente nelle decisioni che doveva fare la politica secondo noi, per portare una riduzione forte di tasse ai lavoratori dipendenti, per portare investimento alle aziende, soprattutto quelle che investono, e quindi per ridare fiducia a un paese che chiede risposte alla politica da troppo tempo, diciamo indecisa, cioè da troppo tempo che non è capace di decidere cose strutturali, fondamentali e forti. Ecco, oggi c'è bisogno di questo, lo abbiamo chiesto, ci sono delle conquiste. Cosa avete conquistato? E quindi, allora, quello che abbiamo conquistato lo diremo poi alla fine quando la legge verrà approvata. Ad oggi riteniamo sia frutto dell'azione che è stata anche fatta fin qui, il governo ha presentato un emendamento, mi riferisco in particolare a un fondo taglia tasse, cioè un fondo che raccoglie le risorse che provengono dalla spending review, cioè dalla riorganizzazione e razionalizzazione della spesa, taglio agli sprechi, eccetera. Quindi le risorse che vengono recuperate da lì vanno dentro questo fondo e dentro questo fondo vanno anche le risorse recuperate dalla lotta all'evasione. E istituire, e l'abbiamo chiesto in particolare come CISL, istituire un fondo di questo tipo è interesse di tutti, ed è interesse di tutti che aumentino le risorse qui dentro, e quindi è un interesse di tutti essere molto attenti alla lotta all'evasione fiscale
e anche ai tagli alla spesa improduttiva e agli sprechi, perché sappiamo che poi quelle risorse recuperate là vanno dentro quel fondo che escono per ridurre tasse, ripeto, ai lavoratori pensionati e per gli investimenti per il lavoro. Quindi riteniamo che questo sia uno dei risultati, frutto anche della manifestazione della pressione che è arrivata fino alla manifestazione di sabato, messi in campo dal sindacato confederale, in un'Italia in cui è difficile far cambiare le cose, però con un'azione costante, responsabile, democratica, e credo che insomma se i risultati attaccato a questo ne arrivano qualche altro potremo anche essere soddisfatti della nostra azione di pressione, altri ne attendiamo, comunque insomma stiamo procedendo in questo senso. State procedendo. Andiamo a parlare dei pensionati. Questa legge di stabilità in qualche modo blocca la rivalutazione delle pensioni. Quali sono le istanze che voi volete portare avanti per difendere la categoria dei pensionati? Insomma, sono almeno il 70% che vivono con non più di 700-800 euro al mese, cioè una situazione al limite della sopravvivenza. Sì. Per la verità sono anni che lo diciamo, e da un patto di stabilità all'altro, da una finanziaria all'altra, noi continuiamo sempre sulla nostra strada a battere questo tasto. La terza, la quarta, la seconda settimana oramai siamo a questi livelli. Oggettivamente, ecco, questo è quello che succede. Nel Veneto ci sono poco meno di 1.300.000 pensionati, di cui quasi il 70% percepisce meno di 1.000 euro al mese. Poi possiamo fare che distingo all'interno di questo 67% quanti sono al minimo, quanti sono al limite della sopravvivenza, quanti stanno scivolando nella povertà relativa, eccetera, eccetera. Il problema è che il 70%, i 2/3 di questa regione, che sta bene, il nord-est, ha con meno di 1.000 euro al mese circa 800.000 pensionati, più o meno. Questo è il discorso nella buona sostanza. E voi capite che quando tutti quanti si rendono conto che quando cominciano a mancare gli strumenti essenziali, la povertà avanza, la solitudine e tutto quello che ci va dietro. Ecco, questa è la realtà sociale che noi oggi abbiamo nella nostra regione, ma globalmente anche nel nostro paese. Quindi non meravigliamoci se poi la gente in piazza e noi siamo per convogliare civilmente, certo, tutte quante le manifestazioni immaginabili possibili, però oramai, come dire, anche noi siamo al limite della sopportazizione. Tra l'altro parliamo oggi proprio nel giorno in cui arriva la scadenza di una delle più odiate tasse, insomma oggi c'è scadenza della Tares, scadenza dell'IMU, è una giornata nera con varie code alle poste e tanti disagi per i cittadini che oggi devono fare i conti con i loro portafogli. Siamo poi a ridosso delle vacanze di Natale. Che cosa prevede questa legge di stabilità per i nostri pensionati? C'è una novità in questo mese di discussione, di battaglie, che per loro può essere... È quella... Anche qua la capacità di spesa si misura dal momento in cui io ho una copertura dell'inflazione e del potere d'acquisto delle pensioni, e questo è un problema per noi grave che ci portiamo dietro da anni. La copertura che noi chiedevamo era fino a 5 volte il minimo, ma insomma oggi ce l'abbiamo fino a 3 volte il minimo, il 100%. Dai 1.500 euro sempre lordi, esatto, specifichiamo perché qui non creiamo false illusioni. 2.000 adesso l'emendamento sembra che la coprano al 95%, quindi è un piccolo segnale insomma in avanti che non ci soddisfa, ma insomma va nella direzione giusta. Va in una direzione buona. Allora prendiamo una telefonata da casa, vediamo se... pronto, buongiorno, con chi parliamo? Io sono Laura da Treviso, buongiorno, complimenti per la trasmissione perché fate sempre delle trasmissioni con argomenti molto molto interessanti ed attuali. Io volevo porre questo quesito, io ho una certa età, mio marito ha lavorato 42 anni, ha versato i contributi di un lavoro artigianale, poi anche un po' industriale, percepisce una pensione di 740 euro. Io dico a lei, pongo questo quesito, noi paghiamo 400 euro di affitto e abbiamo una certa età, perciò un po' di acciacchi, un po' di
dolori ci sono, si spende per la fisioterapia e dobbiamo vivere con quello che abbiamo. Dico, non è giusto, perché dopo una vita di lavoro 740 euro di pensione, dopo aver versato i contributi, mi sembra insomma poco, dopo dove c'è gente che di pensione neanche 3-4 mila euro al mese. La ringrazio, buongiorno. Grazie a Laura che ha introdotto il tema del welfare, perché questa legge di stabilità in qualche modo ha un impatto devastante sul concetto di welfare che noi possiamo avere. La signora Laura parlava di un'assistenza sanitaria, spese sanitarie che si devono sostenere, soprattutto quando insomma si è arrivati ad una certa età, dopo magari 40 anni di lavoro nel pubblico impiego, ad esempio. Che tipo di welfare ci restituisce questa legge di stabilità? La roba importante da avere, la visione importante da avere davanti è che tutto è collegato. Quindi quando un governo fa una manovra economica e finanziaria tocca da qualche parte, però da qualsiasi parte tocca poi ci sono delle conseguenze comunque da qualche altra parte. E quindi torna in priorità le questioni della nostra piattaforma sindacale, cioè delle grandi decisioni, uno shock potente dal punto di vista economico, fiscale, eccetera. Perché? Perché questo Paese ha bisogno di risposte, e le risposte sono risposte che vanno date alle persone, alla popolazione di questo Paese. Perché quando diciamo soluzione per il Paese, ecco, colleghiamo alla persona. La persona è quella che diceva anche Ferruccio prima, quella che diceva la signora, cioè una entità diffusa ed enorme di persone che ce la fanno appena, per non parlare di quelli che già non arrivano alla fine del mese. Poi c'è chi ce la fa e alla grande anche. E bisogna tenere in considerazione questo, perché questa è la nostra realtà. Da quello che diceva la signora, un affitto 400 euro al mese, primo problema, parliamo di welfare, bene, parliamo di condizione abitativa, cioè la politica sugli alloggi dal punto di vista dell'alloggio pubblico. Negli ultimi 20 anni, in ogni paese, ognuno pensi al suo paese, cosa è stato fatto in quanto alloggi pubblici, cioè poi con affitti agevolati per andare incontro a chi ha bisogno? Pochissimo, e questo è una delle questioni di welfare, perché anche questo riguarda, perché se tu i soldi li bruci sull'affitto è chiaro che poi non li hai dall'altra parte, e però su questo è stato investito pochissimo. Perché? Perché sempre si dice non ci sono risorse, o meglio sospese da un'altra parte, però non si recuperano là per investirle di qua, e la condizione è quella di spendere molte risorse per una serie di servizi che comunque come sistema di welfare lo Stato non è in grado di proporre. Perché? Perché non è in grado di arginare le idrovore che continuano a mangiare risorse. Prendiamo un'altra telefonata, pronto? Pronto? Sì, buongiorno, prego. Buongiorno. Pronto? Buongiorno. Sì, abbassi il televisore gentilmente che abbiamo un riverbero all'interno dello studio. Sì, adesso va bene così? Va bene, ci dica. Allora, queste leggi di stabilità che abbiamo in Italia, no? Loro dovrebbero imparare dalla Svizzera queste cose, non dalle cavolate che dicono i nostri politici italiani, perché in Svizzera la pensione viene portata a tutti a 3.500 euro al mese, anche i divi come sono in Italia, che invece prendono 20, 30, 60 mila euro. Sì, il problema è che il nostro Stato ha delle emorragie evidenti di cassa, cosa che in Svizzera non accade. Ma Purtroppo sì, ma queste cose dovrebbero impararle. Non possiamo andare avanti dicendo che c'è la legge di stabilità, i 1.000 euro al mese, i 1.000 euro di spesa perché dobbiamo controllare le evasioni, e poi andiamo a fare le ferie giù nel meridione e il mese di giugno fanno la ricevuta numero 15-16. Questi sono i rapporti che devono vedere, non parlare e criticare i porconi e tutte quelle cose là che alla fine portano molti più problemi di quelli che ci sono. Senta, gentilmente per i nostri ospiti, lei è un lavoratore, pubblico impiego? Attualmente sono un pensionato con 48 anni di contributi. Il signore di prima ha detto 700, ne prendo 1.200. Pensi lei, quelli lì che vanno al governo 36 mesi, con 28 come è stata portata, prendono 4-5 mila euro. Come possiamo a coprire i buchi e poi ci fa pagare l'IMU spaventosamente? Allora
Certo, grazie. Io rilancio un po' la sua provocazione e passerei la parola a lei, Ferruccio, perché sostanzialmente il signore che ci ha telefonato ha anche parlato di forconi, cioè è un momento in cui si sta protestando a destra e a manca. Il problema è che se la protesta non è orientata rischia di creare soltanto grande confusione. Voi a Mestre sabato quali istanze avete portato? Quella era una protesta che in sé conteneva anche la proposta. Certo, ma siamo abituati così, noi siamo, come dire, condannati ad avere anche la proposta assieme alla protesta. Perché se no non si ottiene nulla. Però. Esatto, perché altrimenti non si è credibili, si fa confusione e si presta il fianco a tutte le strumentalizzazioni immaginabili possibili, che normalmente sono proprio di quelli che proprio del tema non gliene frega niente. Ecco, tanto per dire... Lei ha avuto modo di fare due chiacchiere con qualcuno di questi forconi, di confrontarsi con... Sì. Io andando a casa la settimana scorsa, venerdì mi pare era, sono arrivato alla rotonda di Montebelluna, è una grande rotonda, credo sia quella di Montebelluna, insomma, che io faccio Santa Giustina Mestre ogni giorno, faccio la feltrina. E andando in su erano ben organizzati, avevano il loro gazebo in mezzo a questa grande rotonda e lì c'era una bambina di 4 anni al massimo con il papà che stava dando fuori i biglietti. Io ce l'avevo già il volantino e questa bambina era meravigliosa, ho mostrato come fosse un passaporto dal finestrino il mio volantino, questa bambina ha visto che avevo la stessa roba che aveva lei in mano, mi ha fatto un sorriso così. Ecco, queste sono le manifestazioni che noi vorremmo vedere sempre, che sono quelle che lasciano civilmente un segno, mentre invece purtroppo, e già i forconi si sono, come dire, divisi fra di loro, facciamo la manifestazione andiamo a Roma, no. non andiamo a Roma, ecco, esatto. Andiamo a Roma, non andiamo a Roma, la marcia eccetera, perché hanno paura di queste infiltrazioni, queste strumentalizzazioni. Ecco, io sinceramente capisco, rispetto le loro motivazioni, ecco, vorremmo che fossero sempre ben incanalate così, perché sono quelle che lasciano il segno nella gente positivo, si fa qualcosa assieme di positivo, non è la protesta solo per la protesta, ma è anche per protestare un disagio che oramai è latente, è visibile. Non a caso chi vi ha seguito sabato, voi eravate insieme anche a CGIL Will, perché questo è un po' il messaggio che va dato, cioè una manifestazione se è unitaria ha più forza, no? Più massa critica e allora forse ha anche più potere di contrattazione. Adriano, le chiedo una cosa, per quanto riguarda il pubblico impiego, che cosa è stato fatto? Perché adesso gli ultimi emendamenti approvati dalla legge di stabilità, la notizia è di un paio di ore fa, sono legati al bonus bebè che è arrivato, dei finanziamenti per gli esodati, dei finanziamenti per la ristrutturazione mi pare degli stadi, addirittura insomma un po' di soldini li hanno messi da parte per un determinato tipo di categorie di persone. La più interessante forse è quella legata al bonus bebè. Ma per il pubblico impiego? Per il pubblico impiego non c'è niente e quindi le ragioni della protesta restano in piedi al 100%. E, anzi di più, perché noi siamo convinti che il governo sbaglia alla grande non dare la possibilità ai lavoratori che hanno il contratto bloccato da 4 anni di averlo bloccato fino a fine 2014 e di non ricevere nemmeno l'indennità di vacanza contrattuale. Allora, tutto si può pensare del pubblico impiego, perché quando nell'opinione pubblica il rischio è il pubblico impiego è tutto e niente. Ma bisogna sapere una slide. Facciamo un po' di esempi. Abbiamo preparato una slide legata al pubblico impiego in cui vengono nominati i vigili del fuoco, i poliziotti, gli insegnanti, gli assistenti sociali. Guardi, la numero 2 se la Regia me la manda. Ma perché bisogna riuscire a collegare alla realtà, alla quotidianità quello che è il classico pubblico impiego in modo semplicistico. Il pubblico impiego è una serie di tappe che ogni persona incontra ogni giorno, sono i maestri a scuola, esatto. In comune quando vai a fare qualsiasi richiesta che hai un bisogno di qualsiasi tipo, chi fa assistenza nelle case di riposo, il personale sanitario, il personale della sicurezza, il fatto nuovo la notizia capitata in questi giorni a Prato, allora siccome non c'erano maestri docenti a sufficienza, hanno dei
precari, cosiddetti precari, del personale in più, e siccome quelli devono essere pagati con le risorse dell'istituto, siccome l'istituto ha poche risorse, cosa ha fatto? Ha fatto un'estrazione a sorte di 2 o 3 docenti per dare il compenso pieno, altrimenti avrebbero dovuto dargli 200 euro a testa, per dire come siamo messi, o si potrebbe dire a ogni genitore che ha un figlio a scuola, se non gli è stato chiesto di portare un po' di fogli bianchi o di colori perché la scuola non ha le risorse. Cioè il pubblico impiego, anche chi porta la carta igienica, è avere il coraggio di dire noi sfidiamo il governo, cioè certo il pubblico impiego deve avere sprechi, allora chiediamo che aprano tavoli per la trasparenza, che non vogliono, in ogni ente dove il sindacato è parte attiva perché vogliamo noi la trasparenza, e vediamo com'è, per stanare tutte le spese appunto improduttive o sprechi, a che entrino risorse per investirle. Siccome non si vuole fare sta roba, noi continueremo la protesta. Il contratto nazionale non lo vogliono fare. Abbiamo detto aprite al contratto decentrato in ogni ente, andiamo in ogni ente a vedere come si spendono i soldi, neanche quello. Allora quando non si vuole fare una cosa, per noi c'è qualcosa che non va. C'è qualcosa sotto. Noi vogliamo trasparenza del sistema pubblico, perché è prezioso per i cittadini. Sentiamo una telefonata. Pronto? Pronto? Sì, pronto? Buongiorno. Buongiorno. Sono Yolanda da Treviso. Prego. Senta, volevo parlare riguardo alla mia pensione, perché a me è accaduta una cosa che ha dell'incredibile. Allora, prendevo 595 euro, mi era stato detto che dovevano essere portate tutte le pensioni aggiornate almeno a 600 euro, e infatti mi fu aggiornata a 605 euro. Poi ho detto, beh, meno male, no, sino che dopo un po' di mesi mi arriva una raccomandata dall'INPS e mi dice che c'è stato un errore, che ho percepito una somma che non mi era dovuta e che quindi mi sarebbe stato detratto ogni mese 10 euro fino a pareggiare la somma di 200 euro totali che mi avevano dato di più per un loro calcolo errato. Allora io mi sono precipitata all'INPS e ho detto, ma senta, ma è una cosa veramente assurda, perché cioè, già avevano la pensione minima, perché non era neanche 600, quindi dicono che la portano almeno a 600, adesso mi togliete 10 euro al mese, quindi torno ad avere 5,95 euro al mese per questo errore di calcolo. Secondo voi dove è stato l'errore? Non capisco. Sai cosa mi hanno detto? Mi hanno detto, signora, lei fra tutte le persone che percepiscono il minimo della pensione si può reputare fortunata perché lei ha la casa sua, ci sono persone che non hanno la casa. Va bene, dico sì, avrò anche la casa che mi è venuta da tutta una vita di lavoro, e meno male, ho detto, perché dico, mi dice lei, io se non avessi il tetto sopra la testa come sarei con 595 euro al mese a vivere? Allora sì, ha ragione, ma purtroppo sai la legge e non c'è stato niente da fare. Grazie. Quindi questa è la cosa assurda che io non so, ecco. Grazie Yolanda. Allora passiamo direttamente la parola a Ferruccio, perché in rappresentanza dei pensionati vediamo di capire che cosa è successo. Grazie per la sua testimonianza. Oltre al danno la beffa, Yolanda ci racconta, grazie a Dio ho una casa di proprietà, che ovviamente la casa non rende, no? Non ha una rendita, quindi non è che Yolanda da questa casa percepisce qualcosa, come deve dire solo che pagare. c'è sempre qualcuno che sta peggio di qualcun altro, insomma, anche la sensibilità di questi operatori che lavorano all'INPS dovrebbe un po', come dire, negli enti previdenziali dovrebbe un po', come dire, essere cambiata, quantomeno più professionale, almeno da quello che ho capito. Poi per quanto riguarda la sua posizione personale, lì c'è un fascicolo personale, quindi bisogna andare a vederlo nello specifico. Nello specifico. Io
le consiglio di andare dal patronato, è da Treviso, sì. Va al patronato dell'INAS di Treviso in questo caso e lì la seguono, se c'è da fare un ricorso lo fanno, se c'è da avere delle spiegazioni è sempre meglio mandare il funzionario, il dipendente del patronato. Quindi patronato INAS, signora si segni perché allora lì avrà delle risposte e c'è la possibilità di fare un ricorso dunque. Se ci sono le condizioni la seguono in maniera professionale, perché un conto che vado io e capisco poco. Certo. All'INPS, poi magari mi dicono anche, mi danno anche queste risposte al limite dell'offensivo, ma insomma se invece va con la delega un dipendente del patronato le responsabilità sono diverse, cioè ci sono possibilità di seguirla meglio. Ma cosa può fare lo Stato per queste pensioni da 590 euro? Che cosa ha messo in conto lo Stato? Intanto c'è l'integrazione al minimo, bisogna vedere, dico il fascicolo personale, che contributi ha versato, quanti ne ha versati, come il signore di prima che sentivo che aveva lavorato come artigiano, eccetera, eccetera, probabilmente ha l'integrazione al minimo e quando non c'è più il marito la signora prende il 60%. E quindi bisogna capire insomma perché ogni persona ha la propria posizione assicurativa, quindi dare una risposta uguale per tutti è fondamentalmente sbagliato. Allora io prendo la telefonata, intanto pregherei la regia di mandare anche il cartello con i contatti della CISL. Pronto? Salve, buongiorno. Prego. No, io sto ascoltando un po' queste storie di pensionati. Sì. Allora è successo un po' qui a casa mia che c'è stato mio padre negli anni 70-80, lavorava sotto diciamo un'impresa edile e in più lo stesso anno faceva il contributo doppio, pagava anche quello degli agricoltori. Purtroppo mio padre è morto a 57 anni e delle due pensioni non ne ha, dei due diciamo versamenti non ne ha agevolato neanche uno perché è morto a 57 anni, come ripeto, e non aveva nessun tipo di pensione perché doveva ancora lavorare. Praticamente quando siamo andati all'INPS si è trovato con 45 anni di versamenti e a mia madre hanno dato 190 euro di pensione. Non so che conti che abbiano fatto per la reversibilità, abbiamo domandato 1000 spiegazioni, addirittura uno dell'INPS di Venezia mi ha tirato dietro il portafoglio che avevo in tasca perché gli avevo domandato spiegazioni. Allora facciamo rispondere lei. Un'altra cosa. Sì, siamo chiusi, quindi la prego di essere breve gentilmente. Posso dire l'ultima cosa? Sì. Ecco, grazie. Onore a quei signori, a quei uomini che stanno facendo i posti di blocco perché ormai non ce la facciamo più, però secondo me dovrebbero fare qualche piccolo spostamento, andare alle agenzie di entrata e all'Equitalia con dei demolitori e cominciare ad abbattere, è là che devono andare. Grazie per la sua telefonata. Io, proprio perché siamo in chiusura, vorrei dare spazio adesso negli ultimi 5 minuti solo ai nostri ospiti. Parto con lei Ferruccio perché così vediamo di capire che cosa è successo a in questo caso. Sono stati pagati 2 contributi allora, differenti. non si possono avere 2 posizioni assicurative contemporaneamente. Molti hanno negli anni 50 e 60 e anche avanti pagato sia l'INPS sia lo SCAU, contributi all'agricoltura in quanto magari erano piccoli contadini, oppure sono andati in Svizzera e continuavano a versare i contributi volontari, è capitato a mia madre, ecco perché lo so. E quindi la doppia contribuzione non era possibile, o l'una o l'altra. Poi anche qua bisogna capire, perché dicevo prima, dare delle risposte non è possibile. Io invece di andare all'INPS come a questo signore, sì, anche qua vada dal patronato che è gratuito e fa
ha una missione il patronato, che è quello di tutelare dal punto di vista previdenziale tutte le persone che vanno ai loro sportelli. Quindi io li invito per favore ad andare da questi professionisti che sono bravi, e poi loro su delega vanno all'INPS a vedere cosa è successo, perché siamo in mano a, come dire, a funzionari che non sempre sono all'altezza del loro compito oppure anche dal punto di vista professionale lasciano un po' a desiderare. Ecco, quindi questo è il messaggio che vorrei dare. E l'altro messaggio è quello che, come dire, la preoccupazione in questo caso in casa nostra, perché non abbiamo solo il patto di stabilità o la finanziaria romana, abbiamo ogni anno anche quella regionale. E noi qui abbiamo la responsabilità, perché la controparte ce l'abbiamo qui, non ce l'abbiamo a Roma, non abbiamo alibi. Ecco, quindi qui a livello veneto adesso stanno già le prime avvisaglie ci sono, e anche pesanti. Non vorrei che toccassero ancora l'unico fondo indistinto che c'è in Regione Veneto, è proprio quello del sociale. Ecco, non vorrei che si facesse cassa sulla pelle della povera gente. Il fondo sociale, il fondo per la non autosufficienza soprattutto, ma nel sociale più in generale, che esiste in Regione Veneto, non vorrei che fosse usato per altri fini, perché noi saremo là come ogni anno a verificare e a valutare. La stessa manifestazione dello scorso anno, quando furono paventati i tagli al sociale, quindi anche il pubblico impiego ovviamente, che al sociale dà una grossa linfa vitale, ne avrebbe dei problemi. Il turnover per esempio è stato bloccato adesso per il pubblico impiego. Come facciamo, Adriano, a difendere il lavoro? Oltre ai contratti, insomma. Oltre ai contratti, per difendere il lavoro bisogna fare le cose che vanno fatte, paroloni soliti, grandi riforme eccetera, cioè bisogna governare questo paese facendo attenzione anche alla più piccola economia, quindi lotta agli sprechi, uso delle risorse da buon padre di famiglia, come lo fanno centinaia di migliaia, milioni di cittadini in questo paese, e bisogna essere nella trasparenza ed essere chiari nella trasparenza. Perché? Perché se abbiamo tanta gente sui 500-700 euro di pensione, e il governo, i politici devono arrivarci che più la tirano, più la situazione si aggrava, perché non è possibile che nel contempo ci siano quelli che hanno 500.000 euro di pensione all'anno, oppure i grandi compensi che vengono erogati fuori da ogni limite di tetto. Abbiamo dei sistemi che permettono questo, e il signore di prima che parlava del 3.500 euro di tetto in Svizzera intendeva questo, cioè c'è da contemperare in questo paese chi ha poco, troppo poco, chi non ha, con chi ha troppo, e questo contemperamento di questa situazione è compito di chi governa. Questo è quello che noi chiediamo al governo, di essere capace di non far rivoltare il paese, perché il movimento dei forconi lancia un segnale che è di grande disagio, ci sono tantissime persone disperate lì dentro in queste zone. Poi bisogna essere anche altrettanto chiari per vedere esattamente che piattaforma c'è, perché poi quando ti devi mettere d'accordo vedi se le istanze sono giuste o no. Però è anche vero che se si porta all'esasperazione le persone non riescono neppure a capire che devono rafforzare il sindacato, uno strumento democratico, perché è con gli strumenti democratici che mantieni in piedi la democrazia in un paese, e fai una piattaforma, poni degli obiettivi e lotti per conquistarli in un confronto sempre democratico. Certo. Chi pensa che la soluzione può essere anche diversa, per carità, certo che può essere, però bisogna anche ritenere che non c'è limite all'esasperazione di un qualcosa, non si sa dove va a finire, si va a finire in qualcosa di positivo, sarà una fortuna, si va a finire in una situazione che è ingestibile in questo paese, un paese che l'altro giorno ha rinnovato il record del debito pubblico, quindi
non si riesce a intaccare le grandi questioni che noi vogliamo intaccare, cioè ecco, bisogna dare forza, io ritengo il sindacato confederale, perché i problemi li pone da tempo, per riuscire a cambiare, e la politica se si accorge bene, altrimenti verrà punita. Che stiamo profetizzando effettivamente una situazione che si sta verificando. Ma è quello che ogni giorno le persone sentono nella loro quotidianità, cioè la dicotomia tra chi non ce la fa arrivare a fine mese e chi parla, e la prima domanda da fare sarebbero quanti soldi prendono al mese di stipendio o di pensione, perché se noi torniamo alla questione dei nostri governanti, perché poi bisogna anche avere il coraggio di dire le cose, se torniamo alle questioni dei nostri governanti, andiamo in Parlamento e chiediamo quanti soldi prendono ogni mese coloro che sono in Parlamento, ecco, vengono fuori delle cifre che fanno arrabbiare, se no infastidiscono tutti. Come mai non si riesce a mettere mano lì? Se non si accorgono che devono decidere su queste cose, chiaro che... Allora, noi siamo in chiusura, io l'ultima cosa la voglio dire ai nostri telespettatori, perché la manifestazione che c'è stata sabato è stata una manifestazione molto grossa, la maggior parte degli intervistati ci hanno detto siamo qui per i nostri giovani, sostanzialmente, ma anche i pensionati, perché sono loro il futuro, perché c'è bisogno di abbattere il precariato, perché forse è da loro che si può ripartire per dare una nuova linfa vitale al nostro paese, ed è stato bello scoprire anche questo, non siamo qui per i nostri giovani. Allora, noi ci lasciamo con questa ultima frase. Ringrazio Adriano Pozzato, segretario regionale funzione pubblica della CISL del Veneto, Ferruccio Balsetta, ho detto giusto? Balest, non ce la facciamo oggi, mi perdoni. Balest, mi perdoni, Federazione Nazionale Pensionati, CISL del Veneto. A voi telespettatori grazie per essere stati in nostra compagnia, io vi auguro una buona giornata e arrivederci.